La storia di un campione leggendario Ritorna per l'ultimo round Cavolica, lo portano a masciato con il professore Vesicino Padres! A tre settimane da oggi io mieterò il mio raccolto Immaginate dove vorrete essere Perché così sarà Si può fare Apri Perché altrimenti mi arrabbiate Grazie a tutti Grazie a tutti E che finirà la stagione con zero titoli Scusate, scusate Ancora non ci credo che sia successo E' la notte più grande della mia vita Io voglio dire solo una cosa Se ho fatto Io ti amo Io ti amo Sei forte Rocky Mi dispiace Ma io so io E voi non siete un cazzo Cioè Che le chassate è stato Basta Ricominci da tre Bello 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 impossibile Bello Bello invincibile Bello Ebbene Bello Bello Tre Bello Sì Grazie a tutti.